e questa volta 4 ore su golf clash e un argento cazzo che figata che figata che figata e sono primo al mondo Bruno e sono primo al mondo e tu sei arrivato secondo e sono primo al mondo e tu sei arrivato secondo e adesso vai di robots war robots sei robots contro di me ciao bello a presto ti aspetto e sono primo al mondo e sono arrivato secondo e sono primo al mondo sono arrivato secondo ma chi mi batte a questo gioia e vieni vieni che ti aspetto vedete che ti aspetto sono primo al mondo potente che ti robo questo robot bello questo robot è bello sono primo al mondo sono primo al mondo no al mondo no al mondo no al mondo l'intervato l'acchi il filo di puttana la mila questo vigliaco di marda non te ne viene alle spalle per attaccarti ma come vi permettete anch'io sono il primo al mondo dai ragazzi io ho il mio clan viviani giovanni siamo i più forti robots del mondo dai dietro di me dietro di me che gli facciamo il cuore stif rocchist e quello che mi è attaccato alle spalle come l'ha fatto il figlio di bugger salist vergogna mi è attaccato alle spalle la vita sono primo al mondo la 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 scadilone si blocca vai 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 bambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambem che è il culo ti faccio ciò te lo vuoi ciò te lo vuoi il gringo boom fuori distrutto Voi fare un'attropelle, un'attropelle. è una bestia scappando vero il floccione il floccione non so se sta scappando ok boom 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 che grossi che si roba amici miei che la puttana dai che lo facciamo il culo sto accoglio boom baby boom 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 ma che boba oddio che cazzo mi sto spavando ma questo coglione non lo facciamo anche rispetto io non ho ancora questa roba no Grazie a tutti Grazie a tutti Kill, metti cassa a ghilli Metti cassa a ghilli appena entravo Sping Vai di killing Vai griffing Vedete che vinciamo noi Cazzo di stiamo La Qua farò certo Stamiamo noi adesso farò certo Double kill E triple kill Sta arrivando BAM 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 Minchia ci facciamo a zero Test e war robots Come on Metti un po' di volume Plan Metti un po' di volume Grazie a tutti. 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 Allora, siamo all'inizio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.